Buona chiusura per le borse europee che hanno ripreso a quota dopo l'esito dell'asta dei titoli spagnoli. A Milano è la migliore piazza dell'Europa con l'indice FITZMIB in progresso dell'1,03%, bene anche Madrid e Francoforte. Ridotta l'attività sui mercati in occasione della festa del ringraziamento con Wall Street chiusa e l'assenza di dati macroeconomici americani. Lo spread tra il BTP decennale corrispettivo bundo e tedesco chiude a 338 punti. Il rendimento dei titoli di Stato italiani è del 4,8%. Nei giorni scorsi Pinco, il più grande gestore al mondo di obbligazioni, ha annunciato che in questo momento preferisce bond di Italia e Spagna rispetto a quelli di Francia e Germania.